Ho preso il segnale. A Frascatà, c'è Bartolo De San Giovanni che ve può parlare a tutti. Mi sa che gli fumano. Ah, e mo vengo subito, vabbè. Tiè, mezzo scudo e un soldo per viaggio, vabbè? Grazie. Sono passato da qui per fare più presto. Vi ho portato i 2 chili di sarde che mi ha ordinato vostra figlia Silvana. Se le pesate ce n'è qualche etto in più. Omaggio personale. E dagli una pulita che poi è frigo, va? Sì. La pipì dal balcone. Pure papà ce la fa. Ah, bella famiglia di piscioni. Ma lo sai che se vengo su ti prendo a sculacciata a te e a tuo padre? Non ce l'avete il cesso? Al cesso c'è sta nonno. E io prendo a sculacciate pure il nonno. Che c'è? Che è successo? Papà, quello ha detto che mi va a menare. E per forza, sa, ha fatto la pipì dentro la tinozza del vino, sembrava un'alluvione. E beh, è la pipì di una creatura, no? Sì, va bene, sarà di creatura, ma sempre pipì è. E ha rovinato tutto il vino. Io lo devo dire al Frascatano, se no chi lo beve gli viene il colera. Ah, la colera? E che mo io pago il vino al Frascatano? E che lo pago io? E che lo pago io? E certo. Ma fatela affari tu e state zitto. Perché se no? Se no vengo giù e te gonfio dei cassotti, ha capito? State zitto. Come non detto. Avrà. Ehi. E qui non si sa mica come butta, sa. Io butterei tutto. Ma di che? Lo so io. Dammi la mano, Vasso, 25 litri. 27. Ma come 27? Ognuno sa i fatti suoi. In conclusione, basta con sti più rionali. Ce ne deve stare uno solo. Er più de Roma. Che con vostra licenza e concessione, io direbbe che devo da essere io. E se qualcuno crede da essere più meritevole, sono pronto a dargli ogni soddisfazione. Sa cavalli e venga fuori con me. Signori! Amici di Borgo, una grande notizia. Vengo e mi spiego. Ho saputo che al comune è arrivato un assessore di mia conoscenza perché è imparentato con una femmina del mio paese, vero? Adesso ci vado, gli dico due paroline e così quello sbruffone e prepotente di Bartolo Di Lorenzo la luce elettrica se l'attacca. Dove si l'attacca? Al rione di San Giovanni, come logico, vero? E propongo una passatella in onore e vanto del più de Roma. Oh, e mo che sta succedendo? Oh, quant'è? Un nitro? Una tavolata? La passatella. Meglio andarsene. Una passatella con sto vino nuovo dei Frascati. Beh, io veramente... Tu state zitto. Hai da parlare solo quando piscine i galline. E quando fanno la pipì i bambini? Asciugheri. E io e mio cugino ce l'andiamo perché ci sono arrivati i gamberi e i calamari. Eh sì, io devo andare a pulire i calamari. Tu non te muovi. La passatella non si rifiuta, senza lega offesa a chi l'ha proposta. E beh, pur rispettando le tradizioni della capitale, vero? Come uomo di penna non posso accettare la passatella. Vengo e mi spiego. No, tu venghi e te siedi. Anna, non hai capito che ti ha detto. Mettete a sede, appunto. No? A me il vino mi fa l'acido. Quando è poco. Andiamo. Stallo osservando, sarebbe l'ora. Passatella, passatella. Vabbè, sì, detta. Ma non si potrebbe cambiare con del vino rosso. Ma che stai a dire? Questo è Frascati dei 12 gradi. Purissimo. Che odore. Se lo dite voi. Andiamo là. Passatella a padrone sotto, senza trucco e senza danno, senza accordo e senza inganno, col bicchiere sempre gormo e uno solo a regge l'ormo. Beh, come uomo di penna, potrei sapere cosa significa olmo? Olmo significa quello che non beve e l'affronto che gli si fa. Ah. In onore di Bartolo, che è un gran bravo ragazzo, oggi beviamo tutti, ma senza spenne un sordo. Bene, a conta. Anghingo, 3 galline, 3 cappò. Oh, ma che fai? Stai all'asilo? È la conta. Per Franco, 4, 12, 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 8, 16, 24, 25, 26, 27, a Totarello. Allora nomino padrone il Frascatano e sotto Bartolo. Ti ringrazio. Propongo sta prima bevuta, dato che la passatella si svolge nel rione suo, al più del borgo. Beh, lasciamo perdere i titoli. Prendi il bicchiere. Devi da chiede, è l'usanza. Posso? No. E il primo bicchiere va a chi ci ha fatto del bene, a Totarello. Sì. Auguri. Posso? Sì, bevi. Polimorte, ma che cacchio c'è a sto vino? La seconda bevuta, con il permesso del sotto, la manderebbe a Franco. Sì. Prendi il bicchiere, lo porti alla bocca, senti l'odore, ma non te lo bevi e lo passi a tuo cugino Ciccio. Oh, sì. Mi dispiace, cugino. Io invece te lo do con piacere. Posso? Bevi. Alla salute! Posso chiedere da dove proviene questo vino? Dai castelli. Io direi dai terrazzini. E sto bicchiere bello che fa bene all'occhi o manderebbe a cianci cagnocchi? Sì, mi sta bene. Posso? Bevi. Buono! A sprigno! È un po' forte! E questo me lo mando all'anima io, che so il padrone. Sarebbe il mio, ma dato che è la scolatura, la damo a Bartolo che c'ha la goccia dura. Bravo, te devo fare i complimenti. Hai retto l'ormo con dignità e da uomo d'onore. In compenso, tiè, bevi quest'ultimo bicchiere, ti do il permesso. Eh no, l'olmo è sempre olmo e non vuole la pietà di nessuno. Perciò questo bicchiere di vino te lo bevi tu. Tiè. Buono, questa è un'annata buona. Che vergognaccia sta...